Buonasera, sono Khadija, abito a Reggio Calabria, sono origine marocchina, sono anche cittadina italiana, sposata con un italiano, ho 2 bambini. Voglio partecipare al MasterChef per realizzare un sogno, il mio sogno, perché mi piace tantissimo cucinare e voglio vincere il programma se mi contattate. I miei hobby, mi piace viaggiare oltre che cucinare, il mondo della moda. Il mio difetto è che sono un po' impulsiva, i miei pregi sono molto onesta, sorridente, sincera e sono anche molto competitiva. Ho spirito di gruppo. Nella vita faccio insegnante di francese. Oggi ho preparato un pesce spada di Bagnara con i profumi di curcuma e mandorle. Spero che vi piaccia, contattatemi perché voglio vincere. Eccolo qua, voilà, il nostro piatto. Ci sono il pesce spada panato con mandorle e c'è la salsina che l'ho preparata con curcuma e arance e mandorle. Spero che vi piaccia. Buonasera.